Per Jacopo Apolloni la motocicletta era la vita e proprio in sella alla sua Fantic 125 è rimasto fin quasi all'ultimo respiro. Un malore gli ha fatto perdere il controllo mentre riaccompagnava a casa la fidanzata in centro a Cittadella. Lei è sopravvissuta con qualche ferita, lui è rimasto per ore in ospedale. Le speranze di salvarlo erano nulle, così c'è stato il tempo per familiari, compagni e professori di salutarlo. Quando sono arrivata io ho trovato che c'erano già degli insegnanti, c'erano dei compagni che a due venivano vestiti per poi accedere nella sala rianimazione dove si trovava Jacopo intubato. Io stessa quando sono entrata in sala per salutare Jacopo ho chiesto e mi hanno detto che non era assolutamente operabile e Mm. quindi abbiamo tutti quanti abbracciato Jacopo, ecco, per l'ultima volta. Jacopo frequentava la classe quarta automazione dell'Istituto Tecnico Tecnologico Chilesotti di Tiene. Era pieno di vita, idee, iniziative. Era una persona che faceva tante cose contemporaneamente, quasi come no, se il tempo per lui fosse un elemento da, come dire, da bruciare no, velocemente. Ecco. Aveva messo in piedi un'officina in casa per riparare la moto, anche quella degli amici. Il ricordo che ho è di un ragazzo molto, come dire, era anche una persona importante all'interno della classe perché manteneva un po' gli equilibri, no? Quindi anche attento a questo aspetto umano, pronto ad aiutare tutti, sempre. Alcuni dei suoi compagni sono comunque partiti in gita a Roma, dove Jacopo è stato ricordato nella visita in Vaticano. Altri sono rimasti a casa. Tutti hanno avuto il sostegno della psicologa dell'istituto. Da una riunione dei rappresentanti di classe è arrivata una proposta. Possiamo raccogliere tutti i nostri pensieri e metterli in una scatola che poi viene per Jacopo, che poi vengono consegnati alla famiglia. Ecco, quindi ho detto certamente oggi c'era la scatola pronta. Ecco, quindi questo è un po' diciamo, l'atteggiamento di tutto l'istituto. Stiamo cercando di ricordare Jacopo, ma anche facendo qualcosa appunto per la famiglia.